E noi abbiamo un filotto di partite diciamo Abbordabili Gatti che prova il cambio Che pallina incredibile visionaria Palla incredibile Pallone Mamma mia la Juventus va via con la drivi Prova il drivi Pallone per Kostic Kostic Angolo bene Bella bella Juve Monza prende campo Con un palleggio finora sterile Che porterà al gol in quest'azione Decidio per fortuna chiude su Caprari Mamma mia Che piponi Però non possiamo giocare con questi due Dai Dai non può giocare i gatti alla Juve in questo momento No non può giocare Stavo dicendo Caprari se segnasse un gol Comunque non mi dispiace Si è fatto saltare Da un cross e si è fatto saltare Caprari ha marcato a 4 metri Tranquilli raga tranquilli Questo era solo per il nostro fantacalcio Adesso ha segnato Perché oggi stiamo facendo 150 punti Con ogni calciatore E quindi anche Caprari doveva fare il suo Ma dai Potrebbe esserci fuorigioco Ma è colpa mia raga Se parlo è gufo Si è colpa tua È colpa tua Deci io birillo e gatti invece birillone Ma cosa birillo Trappola del fuorigioco Hai rotto le palle La stagione che dici Non sanno fare il fuorigioco L'hanno fatto due volte qua Bravi Guarda Palladino si sta cagando sotto Dai dai Guarda è sotto 50 euro Palladino Dai dai Ci siamo Dai un po' Dove volete andare Guarda che difesa granitica Granitica Fuorigioco? Trappola del fuorigioco anche qui Allora io Finchè era Dai Dio santo almeno L'avevamo affanta Chi è? Giurria no raga Da Giurria no Beh qua abbiamo la trappola È fuorigioco Filippo Da Giurria no Da Giurria C'è Giurria Ci ha segnato Che cazzo è Giurria? C'è l'unico che non sapevamo neanche chi fosse Ma chi è che fischia soprattutto? Ma perché Giurria? Vendiamola Ci sono ancora due giorni L'ha lasciato in gioco Dai uscire dai Non può giocare Rugani Metti Rugani Dillo Metti Rugani Dillo Sì sì ma era l'unico che teneva Ma sì Deve mettere Rugani Ma io Rugani Che cos'era quella roba là? Dai ragazzi Ragazzi La difesa è salita tutta tranne Gatti Dai ragazzi Berlusconi l'ha promesso Venti che se le divido Oh Dai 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 Che velocità anche Eh Oggi casato Anche lei voglia di rimalza contro il Monza Bello bello Anzi colpa di McKennie Che se n'è andato Esatto ragazzi Come ti fa a lasciare la squadra In un momento C'è destabilizzato E' andato via Muota Madonna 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 Che schifo Madonna Madonna che schifo Madonna che schifo Ho visto Che schifo Ho visto Che schifo Ho visto Che schifo Ho visto ragazzi Che schifo Ho visto Che schifo Che schifezza incredibile Che schifezza incredibile Ma pure Bremmer Guarda come era messo Bremmer Bremmer Che Rinnoviamolo Noi Dobbiamo cambiare squadra Dobbiamo cambiare campionato Basta Ci facciamo troppo E' fegato marcio Con la Juventus Iniziate il secondo tempo Amici YouTube Un secondo tempo Che sarà sicuramente Scopo Eccolo Locatelli Eccolo Eccolo qua Che sbagliatuta Va al passaggio semplice Cristo Dobbiamo goderci I momenti Quanto sono Ancora Meno peggiore Di quello che possono essere Tipo in questo momento Ragazzi Allora Ammettete che tra Mezz'ora Siamo sotto 4 a 0 Questo momento E' meglio No Quindi godiamoci Questo momento Attenzione Matti Sule Da che parte Matti Sule C'è De Scio Che ci fa vedere Mamma mia Mamma mia Matti Dai dai Caldi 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 Ci sta De Scio Gatti 3-5-2 Ottavo modulo Della partita Cambiamo tutto Via Bello Bello Dai Dai Bravo Bravo Di Maria Bravo Di Maria Che recupera la palla Di Maria Prova a saltare i sensi Di Maria Per Sule Micchia come fa Dietro Che purato 3-5-2 Sule a destra Eling a destra Di Maria Dentro le punte 3-4-1-2 Questo è un modulo Proprio così A cazzo di cane offensivo Dai Oh Angel Ma che culo che hanno Dai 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 Ma che culo Spinge C'è tempo A questi Ne facciamo 4 quando vogliamo Dai Spinge Guarda il raggio Di sole Che ci illumina Che illumina Questa parte Di campo Ma Basta Ma Basta Ma Levati dal Cazzo Basta Ma Levati Ma Contro di noi Sempre Ma Basta Ma Ma Come ha Fatto Perché i culi Contro di noi Diventano Gesù Cristo Ma come ha fatto Raga Non ho dei guanti No ce li ho Ce li ho Fuori gioco Fuori gioco Raga Quando vi dico Che non vuole entrare Non vuole entrare Cristo L'ha fischiato dopo Però Cioè se non c'è niente Ci dà il gol Cioè Bremmer si poteva Levare dal cazzo Raga In trova E niente È in dieci Dobbiamo finirla in dieci Sta partita È finita È finita No Ma mettilo fermo in aria Ma è bravo Non ce la fa Sì ma metti Che gli arriva una palla Tocca Tutto Ma non il tre Difendiamo il due a zero Per piacere Finita